Anno che viene, anno che va. Cereo, rosseggia il bosco, vuole dormire. Fruscia il vento e solitario, fermo io sto, a guardare il cadere delle foglie che presto marciranno nell'inverno che viene, sotto un manto bianco che il c'è ci dona già. Scricchiolano, stalattiti dagli alberi secchi ed un tugurio, una reggia, presto sarà. Sfavilla il fuoco nel vecchio caminetto, i due colombi sono là, godono il tepore e il loro amore li colmerà di felicità. Gli uccelli tornano a cantar, gli alberi a germogliar, il prato a fiorir. L'estate viene già, trebbiano il grano e al mar si va, gioia, dolori passan di qua, ma un altro anno se ne va.